Asim Damash è naturalmente un saggista e traduttore palestinese nato in Siria, insegna attualmente letteratura e lingua araba a Cagliari e ha insegnato anche a Roma la Sapienza e è con noi, caro amico, che si mette a disposizione sempre in queste giornate celebrative e lo fa oggi proponendosi alcune letture che sarà lui stesso ad annunciare e a leggere parzialmente in arabo perché poi Kuzama riprenda invece una lettura più accessibile per noi in italiano. Grazie. Adesso vi leggeremo due poesie. La prima è intitolata A una nuvola. L'autore è un palestinese migrante, è nato in Galilea, poi è finito a New York negli Stati Uniti, da povero migrante è morto arso vivo. Purtroppo sono aspetti della situazione palestinese che continuano ad esserci. E si chiama Rashed Hussein. Come vi ho detto, la poesia è intitolata A una nuvola perché lui immagina il rapporto tra cielo e terra, la terra ormai che lui non vede più, tra sé e la nuvola. La leggerà prima Khuzama Reda, che è un'attrice libanese molto brava, la leggerà in arabo e io la leggerò in italiano. Grazie. الأرض لا تحرميني المطر أنا كل ما ضل منها إذا ما زرعت جبيني شجر وحولت شعري كروما وقمحا وورودا لكي تعرفيني فجودي مطر أنا يا سحابة عمري جبال الجليل أنا صدر حيفا وجبهة يافا فلا تهمسي مستحيل ألا تسمعين خطى طفلي القادمة على عتبات فؤادك ألا تبصرين عروق جبيني تحاول لثم شفاهك أنا في انتظارك أصبح شعري ترابا وصار حقولا وأصبح قمحا وأضحى شجر أنا كل ما ظل من أرضنا أنا كل ما ظل مما عشقت فجودي وجودي وجودي مطر della pioggia, sono tutto quel che ne resta, sulla fronte pianterei alberi e la poesia trasformerei in vigne, rose e spighe, perché tu a vedermi la riconosca e doni la tua pioggia. O nuvola della mia vita, io sono i monti della Galilea, io sono il petto di Haifa e la fronte di Giaffa,
ascolta i passi di me bambino, giungere sulla soglia del tuo cuore, guarda la vena sulla mia fronte, gonfia il desiderio, ti bacia le labbra, impaziente l'attesa ha reso questa mia poesia polvere, e campi e grano e alberi sono la terra, quella terra che più di ogni altra ho amato. Fammi dono, sii generosa con la pioggia. A Gerusalemme, a Gerusalemme, quella dentro le mura antiche, cammino da un tempo a un altro, senza memoria che mi guidi, i profeti là condividono la storia del sacro, salgono in cielo a diminuire sconforto e tristezza, che l'amore e la pace sono santi e stanno per arrivare in città. Cammino per un declivio e mi chiedo come fanno a divergere le narrazioni della luce sulla pietra, e da una pietra di poca luce che divampa la guerra. Cammino nel mio sonno, guardo il mio sogno, non vedo nessuno davanti, non vedo nessuno dietro. Per me è tutta questa luce. Cammino, leggero, volo, e nella trasfigurazione un altro. Germogliano come erba le parole di Isaia nella bocca profetica. Da fede non c'è salvezza. Cammino come in un altro. La ferita è rosa bianca di Vangelo. Le mani colombe sulla croce volano e portano il mondo. Io non cammino, volo in un altro nella trasfigurazione, né luogo né tempo, ma chi sono? Io non sono io davanti all'ascesa, e penso solo il profeta Muhammad parlava l'antica lingua, e poi... E poi una donna soldato urlò all'improvviso: ancora tu? Non ti avevo ucciso? Tu mi hai ucciso, ma io, come te, ho dimenticato di morire. Certamente anche il battito del cuore di questo popolo che amiamo e di quanto esso sia attaccato alla sua terra.